Daniela Ferraro, pianoforte, modulato quel suono, si indorava sui vetri al luccichio dell'abbagior velato e danzavano i sogni su punte di cristallo nel viale fiorito di profumi che attese. Calva la notte si annidava sul mattonato scalcinato dal sole, bentati gli occhi al richiamo di una celeste melodia. Venne l'amore, le sue note mielate, immenso il favo da cui succere ingorda ed oscuro il veleno si celava come l'ortica tra il rosso dei papaveri. Grazie a tutti.